L'Osterio Salerno, vecchia gloria del Catanzaro Calcio, qua a Soveria Mannelli per il Memorial Angelo Colossimo e Sandro Spina. Buonasera, è un piacere partecipare a queste manifestazioni perché è sempre ricordare belle le persone che purtroppo sono venute a mancare, quindi mi dispiace, però siamo contenti di essere qua a partecipare a questa bella partita. Grazie a tutti.